In redazione ci è arrivato DJI Osmo Pocket 3, adesso vi facciamo vedere com'è. Innanzitutto la Osmo Pocket 3 ha un sensore da 1 pollice che ovviamente è molto utile perché cattura più luce e permette di avere riprese ottimali anche in situazioni di luminosità non proprio eccellenti. Poi riprende fino a 4K a 120 frame al secondo con stabilizzazione meccanica su 3 assi, il che ovviamente ci permette di fare delle riprese stabilizzate anche quando magari insomma stiamo camminando, ci stiamo muovendo, non siamo insomma troppo stabili. Io trovo bellissimo poi lo schermo OLED da 2 pollici che è molto comodo per controllare tutto quello che concerne la ripresa dei video, ma permette anche di cambiare l'orientamento dei video stessi, verticale o orizzontale, in base al tipo di contenuto che vogliamo realizzare. Il tutto per la cifra non modica di 549 euro, ma in confezione c'è anche questo, il microfonino DJI che è pure trasparente.